PIPA E A BELLA Ah non lo fai più il pesce da lenza E anche nel nostro tavolo c'è un tizio che va di compleanno E' possibile rimettere solo una volta la canzone? 40.000 mi piace, un altro video così anche al Torino Comics Stay Angry, Stay Animals Siamo nella casa Romics E oggi non sono da solo perché sono in compagnia del mio attimo sauro Bella a tutti ragazzi e ragazze sono E bentornati in questo nuovo video E' tornato il video dove faremo un sacco di casino di ignoranza Oggi è sabato e prima di andare a Romics vi farò vedere la casa dove alloggiamo noi mates Sabrina, Klaus, Awed e Francesco Posa Che dice andiamo a dazzanare tutti bello? Nelle case normali si bussa, qua si fa Oh che c'è fai te? Qua è il caso mia, strozzo Oh ma che c'è stai a fa? Ah bello, qua c'è posto solo per una creatura mitologica Che cazzo voglio Ah va via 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 Unicorno al culo strozzo Io c'ho il dinosauro di maniacolazione Scornuto E un ca Ah Qua potete vedere un esempio di surreal power militare E ora Musica Come potete vedere questa è la prima stanza dove trovate uno stefanino boscaiola Qua c'è una Sabrina Sì decisamente bello Un Francesco Posa che verrà magnato adesso Andiamo a Romics Eccolo qua il nostro camioncino Sono il pilota dell'autobus Autobus Autobus Facciamo un incidente muore solo il conducente Se facciamo un incidente muore solo il conducente Sì Sì ma moriamo anche noi Dice che moriamo tutti E adesso magnica potto dal lato destro Così me lo prendete tutti quanti dentro al retto bella bella sta macchina a bello non lo fai più il pesce da lenza che stai a fare il mondo dei sogni stavano a romics in incognito non ci dobbiamo far vedere raggiungeremo il padiglione 8 su me c'hanno già visto guarda questi apocalips now ci sono dei fottuti zoom ci hanno cerchiato papà ci hanno cerchiato ma hai chiamato andrea sfonda tutto antone sfondalo i don't give a fuck il bambino con la maglia gialla e jack sparro dei poveri ciao ci siamo il coccodrillo si va a su a gare stare sul palco dove hai messo i pangoccio non fa a me sono buoni i pangoccio li ho portati sono fatti in casa io col buccio del culo ho fatti sei il più ignorante di me ma da quanti siete la papa per dinosauri ragazzi è meglio il dinosauro o l'unicorno ma io piace e piace ma salvalo su risalvalo cosa dice il dottore è morto? ma faccio il tuo cazzo è tornato in vita guarda quelli quante palle hanno si un urla persa a scefano oggi abbiamo uno sconto particolarissimo per tutti voi in descrizione lo sconto è? codice a sconto la maglia su tutto è? anche sui prodotti detersivi usate alla copp 3x1 c'è un codice a sconto che barba che noia che facciamo ste? no stefano è una parte del degenero cazzo i freni cosa and mare si cosa andate? ecco concreti i detaino tu Guardate cosa ci avete regalato per tutti e quattro Una pollina di pastina Quella testa di nonna papera Salve a tutti i ragazzi del CiccioGamer Salve a tutti i ragazzi Mi ha preso il piedo Non siamo stati noi, vero? Non ci vengono una scatola, vuoi pulire? Ma no, ma cos'è tu? Ma no! Ah, Gigi! Vola, Gigi! Ma va a cagare, Gigi! Non volevo! No, Stefano, no! No, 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 no! Stefanino! Vieni qua, sacco di merda! Ah, siamo giunti a noi due! Infame, infame! Per te scolo il salame! Oh! Vai, vai! Vai, vai! Cos'è qua? Al bagno dei maschi! Vai, vai! Scassiniamo! Vabbè, raga, andiamo! Guarda, ma ha sporcato tutto! Visto! E' fai le cose, eh! Ma che cosa volete? Più di quanti ne spesi su Clash Royale? A testa! Oh, ma a te sembri un moicano! Faccio vedere il mocano! Non so, vuoi vedere! Ha parlato di da giunta, eh! Ferite! Ferite! No! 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 Che schifo! Che schifo! Che schifo! Che schifo! Che schifo, Stan! Che schifo, Stan! Che schifo, Stan! Che schifo, Stan! Il resto è storia! Questa è sua magia! Ah! Te l'abbiamo buttato nel cesso! Sono bagnato! Ah! Ah! Tutor! Finalmente le picchia la gente! Però lui ha scritto Love is love! Love is love! Love is love! Eh! Tanti auguri! A te! Aaaaah! Ma di che cazzo è completo? Tanti auguri! A te! Tanti auguri! A te! Tanti auguri! Guarda i bambini! Guarda i bambini! Tanti auguri! A te! Tanti auguri! Tanti auguri! Tanti auguri! Tanti auguri! Animali! Ma vi ricordate questo posto qua? Qual era? Tutor glielo vuoi ricordare tu? Ma non era tutto il posto del mia gara? Dove c'erano le cascate? Si anche... E' vero! Bravo! Era quello? Lo surri! Andiamo! Ma parla un po'! Ma va a cagà papà! Non me la senti quella mia Sasha e pericolosa! Ma perché Stefano dai! Ma che le volte succede? Stefano ma è così! Le cascate! Le cascate! Le cascate! Ma vieni Stefano ci divertiremo! Vieni! Dai! Va la va la su Stephanie! Le cascate! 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 Ma si scappa! C'è la pula! Allora adesso cercheremo di rimettere... Cercheremo di far rimettere la canzone del compleanno qua al ristorante! Scusami! Prima abbiamo... Abbiamo scritto la canzone del compleanno no? Si! E anche nel nostro tavolo c'è un tizio che va al compleanno! E' possibile rimettere solo una volta la canzone? Ragazzi! Missione! Non una volta ma ce la metto quattro volte! Ciao! Ciao amici! Oh Antonio sei pronto? Gli abbiamo detto che in questo tavolo c'è un altro che fa il compleanno Ma la metto un quattro volte di fila sulla canzone del compleanno! Vai! Brate! Unri a te! 40.000 mi piace! Un altro video così via anche al Torino Comics! Stay angry! Stay animals! Damn! Uh! Yeah! Uh! Uh!